Amaxofobia Soffro di amaxofobia, del volante o la psicosi, pertanto a piccole dosi mi cimento sulla via. Io detesto aver paura, ma degli altri conducenti non so intendere le menti e son di me poco sicura. Per questo ti prego, ciclista, tieni la destra sulla pista e tu, sul destriero a motore, sorpassami senza clamore. Siate gentili e se servirà un passaggio, forse un giorno potrò farvene omaggio.